Benvenuto nelle conversazioni di pratica in italiano. Preparati a esercitare il tuo italiano e a diventare più fluente. I sottotitoli sono disponibili in molte lingue. Puoi attivarli dalle impostazioni del video. E se vuoi seguire il testo, trovi il link al PDF gratuito nella descrizione. Iniziamo. Ciao Tom, come stai oggi? Ciao Lisa, sto bene, grazie. E tu? Anche io sto bene. Oggi voglio parlare di cosa facciamo prima di andare a letto. Hai tempo per chiacchierare? Sì, ce l'ho. Mi piace parlare della mia routine quotidiana. Cosa vuoi sapere? Vorrei sapere della tua routine prima di andare a dormire. Cosa fai prima di addormentarti? Ho una routine semplice. Di solito seguo gli stessi passaggi ogni sera. E tu? Anche io ho una routine, ma è un po' diversa. Sono curiosa di conoscere la tua. Va bene, ti racconto cosa faccio. Prima di tutto, ceno con la mia famiglia. Ci sediamo insieme e parliamo della nostra giornata. È bello. Anche io ceno, ma a volte mangio da sola perché lavoro tardi. Dopo cena, lavo i piatti e aiuto un po' la mia famiglia in cucina. Poi vado nella mia stanza. Di solito pulisco la mia piccola area cucina dopo il pasto. Mi fa sentire organizzata. Nella mia stanza accendo della musica soft e a volte apro la finestra per far entrare aria fresca. Anche a me piace la musica soft. Spesso metto canzoni tranquille sul mio telefono. Poi controllo il mio telefono per qualche minuto. Guardo i messaggi e i social media. Anche io lo faccio, ma cerco di non passare troppo tempo sul telefono. Mi fa venire sonno. Sì, cerco di limitare il tempo davanti allo schermo prima di dormire. Dopo leggo un libro. Mi piace leggere storie. Leggere è molto bello. A volte leggo qualche pagina di un romanzo o di una rivista. Anche a me piace leggere. Mi aiuta a rilassarmi e dimenticare lo stress della giornata. Che tipo di libri leggi di solito? Mi piacciono le storie d'avventura e i libri fantasy. Sono divertenti e interessanti. Io preferisco i romanzi romantici. Sono molto delicati e mi fanno sentire felice. Suona bene. Dopo aver letto, spengo la luce e mi lavo i denti. Anche io mi lavo sempre i denti. È una parte importante della mia routine. Lavo anche il viso e pettino i capelli. Sì, io lavo il viso e a volte uso un po' di crema. Mi piace sentirmi fresco prima di dormire. Poi dico una breve preghiera o penso alle cose per cui sono grata. Mi aiuta a rilassarmi. A volte chiudo gli occhi e faccio qualche respiro profondo. Mi calma. Infine, mi sdraio nel letto e cerco di addormentarmi. Mi piace dormire in una stanza buia e silenziosa. Anche a me. Chiudo le tende e spengo tutte le luci. Uso anche un cuscino piccolo e una coperta morbida. Questa è la mia routine. È semplice, ma molto rilassante. Mi fa sentire bene quando la seguo. Concordo. Una buona routine serale mi aiuta a dormire bene e a svegliarmi felice. Hai un orario specifico in cui vai a letto? Sì, cerco di andare a letto alle 22 ogni sera. A volte dormo un po' più tardi nei fine settimana. Di solito vado a letto alle 23 nei giorni feriali e un po' più tardi nei fine settimana. Dipende dai miei piani. A che ora ti svegli al mattino? Mi sveglio alle 6 nei giorni feriali e alle 7 nei fine settimana. È presto. Io mi sveglio alle 6:30 nei giorni feriali e alle 7:30 nei fine settimana.
Mi piace avere abbastanza sonno per sentirmi fresco. Sì, anche io. Cerco di dormire almeno 7 ore ogni notte. A volte, se ho molto lavoro, dormo di meno e mi sento stanca il giorno dopo. So cosa intendi. Quando non dormo bene, ho mal di testa e non riesco a concentrarmi. Il sonno è molto importante per la nostra salute e la nostra energia. Fai mai un pisolino durante il giorno? A volte sì. Se ho tempo, faccio un breve pisolino di 20 minuti nel pomeriggio. Mi fa sentire meglio. Anche a me piace fare un pisolino, ma cerco di non farlo troppo a lungo. Altrimenti mi sento più stanco. Sì, un breve pisolino è buono, ma uno lungo può confondere. Imposto una sveglia così non dormo troppo a lungo. È una buona idea. Anche io faccio così. Tom, hai delle abitudini prima di dormire che ti aiutano a rilassarti? Sì, mi piace bere un bicchiere d'acqua tiepida o tè alle erbe prima di andare a letto. È molto rilassante. Io a volte bevo latte caldo. Mi aiuta a sentirmi assonnata. È bello, evito anche di mangiare cibi pesanti prima di dormire. Cerco di mangiare leggero a cena. Concordo. Mangiare troppo mi fa stare scomoda la notte. Mi piace avere un'insalata leggera o della frutta. Anche io mangio frutta. Una mela o un po' di uva sono sufficienti per me. Usate una sveglia per svegliarti? Sì, uso il mio telefono come sveglia. L'ha imposto per suonare alla stessa ora ogni giorno. Anche io faccio così. Mi piace un suono di sveglia dolce così non mi spaventa. È importante. Una sveglia gentile ti aiuta a svegliarti con calma. A volte mi sveglio anche qualche minuto prima della sveglia. Il mio corpo si abitua alla routine. Anche il mio. È bene avere un programma di sonno regolare. Hai mai provato degli esercizi di rilassamento prima di andare a letto? Sì, ho provato. A volte faccio un po' di stretching leggero o yoga. Aiuta il mio corpo a rilassarsi. A me piace fare esercizi di respirazione profonda. Mi siedo sul letto e respiro lentamente. Mi fa sentire calma. Suona molto bene. Potrei provare la prossima volta. Dovresti. È molto semplice ed efficace. Mi piace anche pensare ai momenti felici della giornata prima di dormire. Mi calma la mente. Lo faccio anch'io. Ricordo un sorriso, una parola gentile o un piccolo successo. Mi aiuta a concludere la giornata in modo positivo. Lisa, usi mai il tuo telefono o guardi la TV prima di dormire? Cerco di non farlo. Mi piace limitare il tempo davanti allo schermo perché può farmi sentire sveglia. Concordo. A volte controllo i miei messaggi, ma lo faccio solo per qualche minuto. Anche io controllo il mio telefono, ma poi lo metto via e leggo un libro. È meglio per i miei occhi. Sì, leggere un libro cartaceo è più rilassante che guardare uno schermo. Esattamente. Sento che gli schermi attivano il mio cervello e voglio essere calma prima di dormire. Anche io la penso così. Ecco perché scelgo di leggere o ascoltare musica soft invece. Tom, cosa ti piace della tua routine serale? Mi piace che sia semplice e mi faccia sentire rilassato. Quando seguo la mia routine, dormo bene e mi sveglio felice. A me piace che la mia routine mi aiuti a calmarmi dopo una giornata intensa. È il mio momento per rilassarmi. Sì, è molto importante avere un po' di tempo tranquillo prima di dormire. Mi aiuta a dimenticare lo stress della giornata.
Sento anche che la mia routine è come un piccolo regalo per me stessa. È un momento di pace. Concordo. Ogni sera non vedo l'ora di seguire la mia routine. Mi fa sentire in controllo e calmo. Pensi di cambiare qualcosa nella tua routine? Non davvero, mi piace la mia routine così com'è. Forse proverò nuovi esercizi di rilassamento a volte, ma manterrò gli stessi passaggi. Anche io la penso così. Potrei provare nuovi libri o nuova musica, ma la mia routine di base rimarrà la stessa. È una cosa buona. Una routine ti dà stabilità, ma è anche bello provare cose nuove di tanto in tanto. Sì, l'equilibrio è importante. Mi piace mantenere la mia routine semplice e flessibile. Lisa, sono contento che abbiamo parlato delle nostre routine serali. È interessante vedere come entrambi abbiamo abitudini diverse ma lo stesso obiettivo: rilassarci e dormire bene. Concordo, Tom. Condividere le nostre routine mi aiuta a riflettere su ciò che faccio e perché è utile per me. Ho imparato alcune nuove idee da te. Forse proverò a bere latte caldo o a fare esercizi di respirazione profonda. E io potrei provare il tuo stretching leggero e yoga. È sempre bello imparare dagli altri. Sì, possiamo migliorare le nostre routine condividendo le nostre esperienze. Sento che una buona routine è la chiave per una vita felice e sana. La penso allo stesso modo. Quando seguo la mia routine, dormo meglio, lavoro meglio e mi sento più positiva. Grazie per aver chiacchierato con me oggi, Lisa. Ho apprezzato molto la nostra conversazione su cosa facciamo prima di andare a letto. Grazie a te, Tom. Anche io mi sono divertita molto. È bello condividere le nostre abitudini quotidiane e imparare l'uno dall'altro. Spero che possiamo parlare di nuovo di altri argomenti. Imparo sempre nuove parole e idee quando parliamo. Sì, non vedo l'ora della nostra prossima conversazione. Mi aiuta a esercitarmi con l'italiano e a riflettere sulla mia vita. Buonanotte, Lisa. Ti auguro un sonno tranquillo e sogni d'oro. Grazie, Tom. Auguro lo stesso a te. Buonanotte. Ottimo lavoro! Vuoi esercitarti con l'italiano e diventare più fluente? Iscriviti e attiva la campanella delle notifiche per non perdere nessuna delle nostre conversazioni gratuite in italiano. Ci vediamo nel prossimo video.